La tua vita sessuale Con quella voce amica, affettuosa Le piaceva che giocassi con i suoi amanti Ma poi l'amore lo facevano con lei Non perché me lo impedisse Non se ne curava Io la seguivo, la adoravo, la imitavo Volevo fare come lei Sì, forse volevo entrare dentro di lei Attraverso di loro Volevo possederla Come fa l'amore a mia madre? Molto pulita, gentile Pulita, gentile, tutto qua? Piera, eh? Cosa hai fatto all'occhio? E' stato per l'amore, un ragazzo Quale ragazzo? Uno che mi fa la corte, è un amore proibitissimo E la lingua? Dove la metti? Sei un cane, ti do due E a te chi ti ha chiamato? Uno sportello, dottore? No, lasciala aperta Così imparare qualcosa Coprimi Perché hai la parpallunga? Che hai, papà? Prima quando lavoravo per il partito Avevo i miei due amori La bandiera rossa E Eugenia Adesso la bandiera rossa Mi ha messo in pensione E Eugenia Mi toglie la vita Rivoglio i miei capelli No Piera Ma no No Lasciatemi Scappa E te che vogliono Gesù Quelle dell'Eugenia sono più belle Quella di mia madre è meglio? Mi ha messo in pensione